La mezzaluna, splenda in ciel, romantica, la mezzaluna, canta in ciel, fantastica, per noi. Cosa faccio fa? www.mesmerism.info Se guarda lì di te se vede che tu baci me Ci fa l'occhietto lassù E tramontare non vuol più Guardar le piacce e mattagge nel buio splendor e con le stelle disegna due cuore la mezzaluna splendente e romantica